Di Giacomo Leopardi, l'Infinito Sempre caro mi fu quest'ermo colle E questa siepe che da tanta parte Dell'ultimo orizzonte il guardo esclude Ma sedendo e mirando In terminati spazi di là da quella E sovromani silenzi e profondissima quiete Io nel pensier mi fingo Ove per poco il corno si spauca E come il vento odo stormir tra queste piante Io quello infinito silenzio A questa voce o comparando E mi sovien l'eterno E le morte stagioni E la presente viva è il suon di lei Così tra questa immensità Sannega il pensier mio E il naufragarme dolce In questo mare E il naufragarme dolce E il naufragarme dolce E il naufragarme dolce Grazie a tutti.